instare capace in stare capace instare capace instare capace despre di despre di despre di despre di de maesus sopra de maesus sopra de maesus sopra de maesus sopra avventura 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 speriat impaurito speriat impaurito speriat impaurito speriat impaurito de accord Essere d'accordo. Permite. Permettere. Permite. Permettere. Permite. Permettere. Permite. Permette. Permettere. Deja. Deja. Impremulta. Prendere imprestito. Impremulta. Prendere imprestito. Impremulta. Prendere imprestito. impromuta, prendere in prestito, ambi, tutti e due, ambi, tutti e due, ambi, tutti e due, ambi, tutti e due, in stare, capace, in stare, capace, despre, di, despre, di, de maesus, sopra, de maesus, sopra, avventura, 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 speriat, impaurito, speriat, impaurito, de accord, essere d'accordo, de accord, essere d'accordo, permette, permettere, permette, permettere, deja, già, deja, già, impromuta, prendere in prestito, impromuta, prendere in prestito, ambi, tutti e due, ambi, tutti e due, da semena, anche, da semena, anche, da semena, anche, ambulanza, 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 Ambulanza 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 Printre Tra Printre Tra Printre Tra Printre Tra Inger Angelo Inger Angelo Inger Angelo Inger Angelo Furios Arrabbiato Furios Arrabbiato Furios Arrabbiato Furios Arrabbiato Orice Qualunque Orce Qualunque Orce Qualunque Orce Qualunque Argumentare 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 Discutere Argumentare Discutere Argumentare Discutere In giro. A se presenta, frequenta assistere. A se presenta, frequenta assistere. Treza, sveglio. Treza, sveglio. Treza, sveglio. Treza, sveglio. De asemena, hanche. Ambulanță. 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 Printre. Tra. Înger. Angelo. Furios. Arrabiato. Orice. Qualunque. Orice. Qualunque. Argumenta. Discutere. Argumenta. Discutere. În jurul. In giro. În jurul. In giro. A se presenta, frequenta assistere. A se presenta, frequenta assistere. Treza. Sveglio. Treza. Sveglio. Ru. Male. Ru. Male. Ru. Male. Ru. Male. Basket. Pellacanestro. Basket. Pellacanestro. Basket. Pellacanestro. Basket. Pellacanestro. Baie. Bagno. Baie. Bagno. Baie. Bagno. Baie. Bagno Plagio Spiagge Plagio Spiagge Plagio Spiagge Plagio Spiagge Doare c'è Perché Doare c'è Perché Doare c'è Perché Doare c'è Perché Deveni Diventare Deveni Diventare Deveni Diventare Deveni Diventare In spate Dietro a In spate Dietro a In spate Dietro a In spate Dietro a Crede Credere Crede Credere Crede Credere Crede Jared Appartine Appartenere Appartenere Lungo accanto, lungo, accanto, lungo, accanto, lungo, accanto, ru, male, ru, male, basket, pellacanestro, basket, pellacanestro. Bae, bagno, bae, bagno, plaggio, spiaggia, plaggio, spiaggia, dove c'è, perché, dove c'è, perché, deveni, diventare, deveni, diventare, in spate, dietro a, in spate, dietro a, crede, credere, crede, credere, appartenere, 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 lungo, accanto, lungo, accanto, mai bene, meglio, mai bine, meglio, mai bine, meglio, mai bine, meglio, Intre Fra Intre Fra Intre Fra Intre Fra Intre Под Intre Intre Contro Contro Amar Amaro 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 Bloc Blocare Bloc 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 Sunge Sangue Sunge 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 Asufla Sofio Asufla Sofio Asufla Sofio Asufla Sofio Bond Bond Smussato Bond Smussato Bond Smussato Smussato O altă Unastro O altă Unastro O altă Unastro O altă Unastro Mai bine Meglio Mai bine Meglio Între Fra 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 Mușca Mordere Mușca Mordere Împotriva Contro Împotriva Contro Amar Amaro Amar Amaro Bloc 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 smussato un altro un altro pubblico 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 plictisitor noioso plictisitor noioso plictisitor noioso plictisitor noioso cine va nessuno cine va nessuno cine va nessuno cine va nessuno Orcun. Comunque. Scusa. Scusarsi. Scusa. Scusarsi. Scusa. Scusarsi. Scusa. Scusarsi. Apprecia. Apprezzare. Apprecia. Apprezzare. Apprecia. Apprezzare. Apprecia. Apprezzare. Pauzo. O rompere. Pauzo. O rompere. Pauzo. o rompere, pauso, o rompere, luminos, luminosa, luminos, luminosa, luminos, luminosa, aduce, portare, aduce, portare, aduce, portare, aduce, portare, gundac, insetto, gundac, insetto, gundac, insetto, gundac, insetto, pubblico, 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 plictisitor, noioso, plictisitor, noioso, ci ne va, nessuno, ci ne va, nessuno, orcum, comunque, orcum, comunque, scusa, scusarsi, scusa, scusarsi, apprecia, apprezzare, apprecia, apprezzare, pauso, o rompere, pauso, o rompere, luminos, luminosa, luminos, luminosa, aduce, aduce, portare, aduce, portare, aduce, portare, gundac, insetto, gundac, insetto, capitan, capitan, cappitan, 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 cappitan Cura Cartone animato Bani liquisi Contanti Bani liquisi Contanti Castel Castello Castel Castello Castel Castello Causa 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 Sărbători Celebrare Sărbători Celebrare Sărbători Celebrare Sărbători Celebrare Secol Secolo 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 secol secolo anomit certo anomit certo anomit certo anomit certo jeftin a buon mercato jeftin a buon mercato jeftin a buon mercato jeftin a buon mercato capitan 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 ingrijire cura ingrijire cura desen animat cartone animato desen animat cartone animato banili keys contanti banili keys contanti castel castello castel castello cauza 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 sărbători celebrare sărbători celebrare secol secolo secol secolo anumit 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 certo jeftin a buon mercato jeftin a buon mercato a legge scegliere a legge scienere scegliere a legge scheniere cerc cerchio cerc cerc cerchio cerc cerchio cerc Classo Intelligente Intelligente Aurca Scalata Scalata Quasto Costa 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 Colectare Raccogliere Colectare Raccogliere Colectare Collegio Università Collegio Università Pettine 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 Alegge Scegliere Cerco Cerchio Cerco Cerchio Classo Classe Classo Classe Intelligent Intelligente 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 Aurca Scalata Aurca Scalata Questa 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 Colectare Raccogliere Raccogliere Collegio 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 Università Pettine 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 Confortabile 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 Compagnia Azienda Compagnia Azienda Compagnia Azienda Compagnia Azienda Plunge Lamentarsi Plunge Lamentarsi Plunge Lamentarsi Plunge Lamentarsi, confunda, confuso, confunda, confuso, confunda, confuso, confunda, confuso, Construire Felicitare Congratulazione Contenere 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 Scacchi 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 Cinese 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 Cioccolato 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 Continua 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 Continua, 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 compagnie, azienda, compagnie, azienda, plunge, lamentarsi, plunge, lamentarsi, confunda, confuso, confunda, confuso, costrui, costruire, costruire, felicitare, congratulazione, felicitare, congratulazione, Contenere, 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 scacchi, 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 cinese, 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 Cioccolato, continua, copia. copia ballon bolla ballon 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 bolla atent atento atent atento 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 craciun natale craciun natale craciun natale craciun natale pestaro grotta pestaro grotta pestaro grotta pestaro grotta circo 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 clar chiaramente clar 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 car clar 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 chiaramente. DULAP guarda roba. DULAP guarda roba. DULAP guarda roba. DULAP guarda roba. CORRECT CORRETTA CORRECT CORRETTA CORRECT TERREtta correct, corretta, tosse, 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 copia, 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 ballon, bolla, ballon, bolla, atent, attento, atent, attento, Craciun, Natale, Craciun, Natale, pesterò, grotta, pesterò, grotta, circo, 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 clar, chiaramente, clar, chiaramente, dulap, guarbaroba, dulap, guarbaroba, correct, corretta, correct, corretta, tosse, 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 numara, contare, numara, contare, numara, contare, numara, contare, cuplu, copia, cuplu, copia, Coppia Coraggio Qu'exceptia Trane Qu'exceptia Trane Qu'exceptia Trane Qu'exceptia Trane Schimb valutar Scambio Schimb valutar Scambio Schimb valutar Scambio Schimb valutar Scambio Crea Creare Pericoloso Pericoloso Tântuneric Buio Tântuneric Buio Tântuneric Buio Tântuneric Buio Mort Morto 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 Drogo Caro Drogo Caro Drogo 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 Caro Numara Numara Contare Numara Contare Cuplu Coppia Cuplu Coppia Courage Corage Coraggio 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 ¿Qué exceptía? Trane Cu ecceptia. Trane. Schimmb valutar. Scambio. Schimmb valutar. Scambio. Crea. Creare. Crea. Creare. Pericoloso. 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 Intuneric. Buio. Intuneric. Buio. Mort. Morto. Mort. Morto. Drago. Caro. Drago. Caro. Delicios. Delizioso. Delicioso. Delizioso. Delicioso. Delizioso. Delicioso. Delizioso. Diccionar. Dizionario. Diccionar. Dizionario. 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 Difficile. Harnic. Diligente. Harnic. Diligente. Harnic. Diligente. Harnic. Diligente. Dubla. Doppio. Dubla. Doppio. Dubla. Doppio. Dubla. doppio a desena disegnare a desena disegnare a desena disegnare a desena disegnare per parcursul durante per parcursul durante per parcursul Durante Pe parcursul Durante Din timp Presto Din timp Presto Din timp Presto Din timp Presto Fier O Fier O Fier O Fier O Delicioso Delizioso Delicioso Delizioso Diczionar Dizionario Differit Diverso Differit Diverso Difficile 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 Harnic Diligente Harnic Diligente Dubla Doppio Doppio Dubla Doppio Adesena Disegnare Adesena Disegnare Pe parcursul Durante Pe parcursul Durante Din timp Presto Presto Din timp Presto Fier O Fier O Altfel Altro Altfel Altro Altfel Altro Altfel Altro Genat Imbarazzato Genat Imbarazzato Genat Imbarazzato Genat Imbarazzato Ingegner Ingegnere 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 De stule Abbastanza De stule Abbastanza De stule Abbastanza De stule abbastanza introduce accedere introduce accedere introduce accedere introduce accedere entrare entrata entrare entrata entrare entrata evadare fuga evadare fuga evadare fuga evadare fuga evadare Fuga? Chiar? Hanke. Vrodato. Mai. Vrodato. Mai. Vrodato. Mai. Vrodato. Mai. Excita? Eccitare. Altfel. Altfel. Altro. Genat. Imbarazzato. Genat. Imbarazzato. Ingegner. Ingegnere. Ingegnere. Destule. Abbastanza. Destule. Abbastanza. Introduce. Accedere. Entrare. Entrata. Entrare. Entrata. Evadare. Fuga. Evadare. Fuga. Chiar. Hanke. Chiar. Hanke. Vrodato. Mai. Vrodato. Mai. Excita? Excitare. Excita? Excitare. Aspetta? Aspettarsi. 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 Arputea. Poteva. Arputa poteva sparge crepa trecce Trecce da pieton attraversamento pedonale Trecce da pieton attraversamento pedonale Corona SILNIC Quotidiano SILNIC Quotidiano SILNIC Quotidiano SILNIC Quotidiano DATA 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 Progettant, Progettista All'optuale, Ottavo All'optuale, Ottavo All'optuale, Ottavo All'optuale, Ottavo Differenza, Differenza Differenza Aspettarsi Ar putea Poteva Sparge Crepa Trecere da pieton Attraversamento pedonale Corona Corona Zilnic Quotidiano Zilnic Quotidiano Data Progettant Progettista Progettista All'optula Ottavo All'optula Ottavo Differenza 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 Dinosaur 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 dorinzo desiderio prof polvere prof polvere prof polvere fiecare unii fiecare unii fiecare unii fiecare unii undicesimo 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 explica spiegare explica spiegare spiegare esprimere esprimere fallimento eschec fallimento celebru famoso celebru famoso celebru famoso dinosaur dinosaur dinosauro dinosauro amezit vertiginoso amezit vertiginoso dorinzo desiderio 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 prof polvere prof polvere fiecare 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 unii unsprasecelea undicesimo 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 explica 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 spiegare express esprimere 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 eschec fallimento eschec fallimento celebru famoso eroare colpa eroare colpa eroare colpa eroare colpa favore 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 frico paura febbre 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 camp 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 completati riempire completati riempire completati riempire completati così trova così trova così trova così trova riempire primo repara fissare repara fissare repara fissare repara fissare errore errore colpa errore colpa favore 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 frico paura paura frico paura febbre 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 e fissare copia fissare pavimento pavimento urma seguire urma seguire urma seguire urma seguire straniero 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 aguità dimenticare aguità dimenticare aguità perdonare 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 al patrula il quarto al patrula il quarto al patrula al patrula il quarto castigo guadagno castigo guadagno castigo guadagno castigo guadagno opzina ottenere opzina ottenere opzina ottenere opzina ottenere Cadò Regalo Cadò Regalo Cadò Regalo Cadò Regalo Da Bere Da Bere Da Bere Da Dare Povimento Povimento Urmo Seguire Urmo Seguire Strain Straniero Strain Straniero Auità Dimenticare Auità Dimenticare Iertà Perdonare Iertà Perdonare Al patrula Il quarto Al patrula Il quarto Custigo Guadagno Custigo Guadagno Opzine Ottenere Ottenere Opzine Ottenere Cadò Regalo Cadò Regalo Da Dare Da Dare Globo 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 puerto obiettivo puerto obiettivo buon bene buon bene calitate grado calitate grado calitate grado calitate grado Absolvent Diplomato Diplomato Absolvent Diplomato Absolvent Diplomato Diarbo Erba Diarbo Erba Diarbo Erba Diarbo Erba Bocanier Drogeria Bocanier Drogeria Bocanier Drogeria Bocanier Drogeria Crezte Crescere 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 Gide Guida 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 Globo Globo Plippich Colla Colla Porto Obiettivo Porto Obiettivo Buon Bene Buon Bene Calitate Grado Calitate Grado Absolvent Diplomato Absolvent Diplomato Yarbo Erba Yarbo Erba Bocanier Drogeria Bocanier Drogeria Crescere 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 Guida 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 Obicei Abitudine Obicei Abitudine Obicei Abitudine Jumatate Meta Jumatate Meta Jumatate Meta Jumatate Maniglia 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 Recolta raccogliere Recolta Raccogliere Recolta Raccogliere Recolta Raccogliere Favorit Preferito Favorit Preferito Favorit Preferito Favorit Preferito Plimba francesa, francese. Prietenos, amichevole. Zodornici, frustrare. Zodornici, frustrare. Mai dă parte. Ulteriore. Sala. Palestra. Obicei. Abitudine. Giumatate. Meta. Giumatate. Meta. Mâner. Maniglia. Maniglia. Recolta. Raccogliere. Recolta. Raccogliere. Favorit. Preferito. Favorit. Preferito. Limba francesa. Francese. Limba francesa. Francese. Prietenos. Amichevole. Amichevole. Zodornici. Frustrare. Zodornici. Frustrare. Mai dă parte. Ulteriore. Mai dă parte. Ulteriore. Garage. Box auto. Garage. Box auto. Garage. Box auto. Garage. Box auto. Chocan. Martello. Chocan. Martello. Chocan. Martello. Chocan. Martello. Batisto. Fazzoletto. Batisto. Fazzoletto. Batisto. Fazzoletto. Batisto. Fazzoletto Uro Odiare Uro Odiare Uro Odiare Uro Odiare Ausi Sentire Ausi Sentire Ausi Sentire Ausi Sentire Cer Paradiso Cer Paradiso Cer Paradiso Cer Paradiso Greu Pesante Greu Pesante Greu Pesante Greu Pesante Ascondere Nascondere Ascondere Nascondere Ascondere Nascondere Ascondere Nascondere Dromezzi Escursioni a piedi Dromezzi Escursioni a piedi Dromezzi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Historia Garage Box auto Chocan Martello Chocan Martello Batisto Fazzoletto Batisto Fazzoletto Uro Odiare Uro Odiare Ausi Sentire Ausi Sentire Cer Paradiso Cer Paradiso Greu Pesante Greu Pesante Asconder Nascondere Asconder Nascondere Drumezzi Escursioni a piedi Drumezzi Escursioni a piedi Historie Storia Historie Storia Passione Passatempo Passione Passatempo Passione Passatempo Passione Passatempo Vacanza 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 Sincer onesto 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 spital ospedale spital ospedale spital ospedale spital ospedale flamund affamato flamund affamato flamund affamato flamund affamato grabo fretta grabo fretta grabo fretta grabo fretta tronit male tronit male tronit male tronit male daco se daco se daco se daco se insulo isola insulo isola insulo isola insulo isola gem marmellata gem marmellata gem marmellata gem marmellata passione passatempo passione passatempo vacanza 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 sincer onesto sincer onesto spital ospedale spital ospedale flamund affamato flamund affamato grabo fretta grabo fretta tronit male tronit male daco se daco se insulo isola insulo isola gem marmellata gem marmellata borcán vaso borcán vaso borcán vaso borcán vaso loc de munca lavoro loc de munca lavoro loc de munca lavoro loc de munca lavoro aderà aderire aderà aderire aderà aderire giungla doOR appena doOR appena doOR appena doar appena a pastra conservare a pastra conservare a pastra conservare a pastra conservare copil ragazzo copil ragazzo copil ragazzo bucatoria cucina bucatoria cucina bucatoria cucina bucatoria cucina pisoi gattino pisoi gattino pisoi gattino shti conoscere shti conoscere shti conoscere shti conoscere borcan vaso borcan vaso loc de munca lavoro loc de munca lavoro aderà aderire aderà aderire giunglo giungla giunglo giungla duar appena duar appena a pastra conservare a pastra conservare copil ragazzo copil ragazzo bucatoria cucina bucatoria cucina pissoi pissoi gattino pissoi gattino shti conoscere shti conoscere l'ac l'agro l'ac l'agro l'ac l'agro l'ac l'agro l'ac l'ing bu l'ing bu l'ing guaggio l'ing bu l'ing guaggio l'ing bo l'ing guaggio l'ing guaggio l'ing guaggio l'ing guaggia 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 Spolotoria Lavanderia Spolotoria Lavanderia Leneș Figro Leneș Figro Leneș Figro Leneș Figro Ampromuta Prestare Ampromuta Prestare Ampromuta Prestare Ampromuta Prestare Lăsă Permettere Lăsă Permettere Lăsă Permettere Lăsă Permettere Limito Limite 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 Linea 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 ASCOLTA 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 BLOCARE SERRATURA BLOCARE SERRATURA BLOCARE SERRATURA BLOCARE bloccare serratura lac lago lac lago limbo linguaggio limbo linguaggio spolotorie lavanderia spolotorie lavanderia lenish figro lenish figro ampromuta prestare ampromuta prestare lasa permettere lasa permettere limito limite limite linea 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 ascolta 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 bloccare serratura bloccare serratura durere decap mal di testa durere decap mal di testa mal di testa durere decap mal di testa elicottero ilicottero imbrotisciare imbrotisciare ignorare ilicottero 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 posare vita viaggio vita viaggio vita viaggio vita ilicottero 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 imbrotisciare abraccio imbrotisciare abraccio ignorare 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 interior dentro interior dentro interessante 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 posare giapponese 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 pone posare pone posare viazzo vita viazzo vita singuratic solitario singuratic solitario mult lotto mult lotto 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 norocos fortunato norocos fortunato norocos fortunato norocos Fortunato Mašina Machina Nebun Paţo Nebun Paţo Nebun Paţo Nebun Paţo Manjero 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 Martje Marzo Martje Marzo Piazzo Mercato Piazzo Mercato Piazzo Mercato Cosatori Sposare Cosatori Sposare Cosatori Sposare Cosatori Sposare Mai Potrebbe Mai Potrebbe Mai Potrebbe Mai Potrebbe Insemna Significare Insemna Significare Insemna Significare Insemna Significare Mult Lotto Mult Lotto Norocos Fortunato Norocos Fortunato Mașina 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 Nebun Pațo Nebun Pațo Maniera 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 Martie Marzo Martie Marzo Piață Mercato Piață Mercato Căsători Sposare Căsători Sposare Mai Potrebbe Mai Potrebbe însemna Significare Însemna Significare Medicament Medicina Medicament Medicina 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 menzione citare menzione citare menzione citare menzione citare misloc mezzo misloc mezzo misloc mezzo misloc mezzo minte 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 perdere domnisuaro perdere domnisuaro perdere domnisuaro perdere bagni i soldi bagni i soldi bagni i soldi bagni i soldi miscare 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 movimento miscare movimento miscare mossa miscare mossa miscare mossa miscare mossa film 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 Museo Medicament Medicina Menziune Citare Mizzloc Mezzo Minte Minte Mente Perdere Bani I soldi Bani I soldi Mischare Movimento Mischare Movimento Mischare Mossa Mischare Mossa Film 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 Museu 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 墨 Fing qualcosa She Doved lecture 59 Mesm Ness From Thì Findack Of the Chiodo, navoie, bisogno, navoie, bisogno, navoie, bisogno, navoie, bisogno, vicino, vicino di casa, vicino, vicino di casa. Vecino di casa. Vecino di casa. Agitat. Nervoso. Agitat. Nervoso. Agitat. Nervoso. Agitat. Nervoso. Nunca. Mai. Nunca. Mai. Nunca. Mai. Nunca. Mai. Ziar. Giornale. Ziar. Giornale. Ziar. Giornale. Giornale. Frumos. Simpatico. Frumos. Simpatico. Frumos. Simpatico. Frumos. Simpatico. Nimen. Nessuno. Nimen. Nessuno. Nimen. Nessuno. Nimen. Nessuno. Tare. A voce alta. Tare. A voce alta. Tare. A voce alta. A voce alta. Trebuiesa. Dovere. Trebuiesa. Dovere. Dovere. Cui. Chiodo. Cui. Chiodo. Na voce. Na voce. Na voce. Bisogno. Na voce. Vecin. Vicino di casa. Vecin. Vicino di casa. Agitat. Nervoso. Agitat. Nervoso. Nu. Mai. Nu. Mai. Ziar. Giornale. Ziar. Giornale. Frumos. Simpatico. Frumos. Simpatico. Nimeni. Nessuno. Nimeni. Nessuno. Tare. A voce alta. Tare. A voce alta. În științare. Avizu. În științare. Avizu. În științare. Avizu. În științare. Avizu. Ulei. Olio. Ulei. Olio. Ulei. Ulei. Olio. O singura data. Una volta. O singura data. Una volta. O singura data. Una volta. Una volta. Mec. Incontro Măsura Misurare Măsura Misurare Măsura Misurare Măsura Misurare Miracol Miracolo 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 C'è măi Maggior parte C'è măi Maggior parte C'è măi maggior parte celmai maggior parte curat pulito curat pulito curat pulito curat pulito zgomotos rumoroso zgomotos rumoroso zgomotos rumoroso zgomotos rumoroso nimic miente nimic miente nimic miente nimic miente în științare avizul în științare avizul ulei olio ulei olio o singura data una volta o singura data una volta meci incontro meci incontro măsura misurare măsura misurare miracol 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 celmai maggior parte celmai maggior parte curat pulito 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 zgomotos rumoroso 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 nimic niente nimic niente caracatito pulpo caracatito pulpo caracatito pulpo lor spesso numai solo numai solo numai ordin ordin ordine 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 propriu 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 proprio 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 ambalaos pacco ambalaos pacco ambalaos pacco ambalaos pacco durere dolore durere dolore durere dolore durere dolore parecchi paio parecchi paio parecchi parecchie paio palazzo palazzo perdona caracatizo polpo da molte ori spesso numai solo ordin ordine ordine proprio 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 ambalaj pacco ambalaj pacco durere dolore durere dolore parecchie paio parecchie paio palazzo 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 pardon perdona pardon perdona parinti genitori parinti genitori parinti genitori parinti genitori trecce passaggio trecce passaggio trecce passaggio trecce passaggio pace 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 준 parinti co bucato pezzo farfurie piatto farfurie piatto cartofo patata cartofo patata pratico pratica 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 preferire prefera preferire preferire premio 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 Parinti Genitori Trecce Passaggio Trecce Passaggio Pace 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 Immagine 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 Bucato Pezzo Bucato Pezzo Farfurie Piatto Farfurie Piatto Kartoff Patata Kartoff Patata Pratica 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 Premio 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 Trage Tirare Trage Tirare Trage Tirare Trage Tirare Elef Allievo Elef Allievo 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 Elef Allievo Apposazzi Spingere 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 Apposazzi Spingere Apposazzi Spingere Sfert Trimestre Sfert Trimestre Sfert Trimestre Sfert Trimestre Rapid Presto Rapid Presto Rapid Presto Rapid Presto Destul De Abbastanza Destul De Abbastanza Destul De Abbastanza Destul De Abbastanza Curso Gara Curso Gara Curso Gara Curso Gara Aridica Aumentare Aridica Aumentare Aridica Aumentare Aridica Aumentare Citit Leggere Citit Leggere Citit Leggere Citit Leggere Refusa Rifiuto Refusa Rifiuto Refusa Rifiuto Refusa Rifiuto Trage Tirare Trage Tirare Elef Allievo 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 Apasati Spingere Apasati Spingere Sfert Trimestre Sfert Trimestre Rapid Presto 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 Destul de Abbastanza Destul de Abbastanza Curso Gara Curso Gara Aridica Aumentare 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 Citit Leggere Citit Leggere Refusa Rifiuto Refusa Rifiuto Re Trimestre Reparazione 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 Riparazione Reparazione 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 Opus Diffronte Opus Di fronte. Opus. Di fronte. Opus. Di fronte. In afara. Al di fuori. In afara. Al di fuori. Trecut. Passato. Trecut. Passato. Trecut. Passato. Arachido. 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 Pielizo. Sbucciare. Pielizo. Sbucciare. Pielizo. Sbucciare. Pielizo. Sbucciare. Persuano. Cosa. Persona. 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 Vorog. Per favore. Vorog. Per favore. Vorog. Per favore. Vorog. Per favore. Ufficio postale Ufficio postale Privat Reparazione Riparazione Di fronte In affare Al di fuori Trecut Passato Arachido Arachide Pielizo Sbucciare Persona Vorog Per favore Ufficio postale Ufficio postale Privat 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 Repede Velocemente Repede Velocemente Restabili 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 Ristabili Ritorno Ricco Stonco Rocce Stonco Rocce Stonco Stonco Rocce Rulou Rotolo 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 Rulou Rotolo Trandafir Rosa Trandafir Rosa Trandafir Rosa Trandafir Rosa Ne Politicos Maleducato Ne Politicos Maleducato Ne Politicos Maleducato Te Te Grabesti Corsa Te Grabesti Corsa Te Grabesti Corsa Vela Vela Naviga Vela Naviga Vela Naviga Vela Repede Repede Velocemente Repede Velocemente Restabili Ristabilire Restabili Ristabilire Ritorno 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 Bogat Ricco Bogat Ricco Stânco Roce Stânco Roce Rulou Rotolo Rulou Rotolo Trandafir Rosa Trandafir Rosa Ne Politicos Maleducato Ne Politicos Maleducato Te Grabesti Corsa Te Grabesti Corsa Naviga Vela Naviga Vela Cerat Salato Cerat Salato Cerat Salato Cerat Salato Misip energy Misip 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 Sabia Misip Misip Sabia Salvati Salvare Salvati Salvare Programma Programma Scienza Scienza Graffiare Graffiare Aldoila Secondo Aldoila Secondo Aldoila Proposizie Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Servi Servire Servi Servire Servi Servire Servire Serat Salato Serat Salato Misip Sabbia Misip Sabbia Salvati Salvare Salvati Salvare Programma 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 Stenzo Scienza Stenzo Scienza Sgurriatura Graffiare Sgurriatura Graffiare Aldoila Secondo Aldoila Secondo Părea Sembrare Părea Sembrare Propoziție Condanna Fraze Propoziție Condanna Fraze Servi Servire Servi Servire Mai Mulți Parechi Mai Mulți Parechi Mai Mulți Parechi Trebuie Deve Trebuie Deve Trebuie Deve Trebuie, deve, formam, forma, formam, forma, formam, forma, aczione, condividere, aczione, condividere. Condividere, aczione, condividere, raft, mensola, raft, mensola, raft, mensola, strolucire, splendere, strolucire, splendere. Strolucire, splendere, strolucire, splendere. Trage, sparare, trage, sparare, trage. Mic de statura, corto. Mic de statura, corto. Mic de statura, corto. Mic de statura, corto. Strigat. Grido. Strigat. Grido. Strigat. Grido. Strigat. Grido. Spectacol. Mostrare. Spectacol. Mostrare. Spectacol. Mostrare. Spectacol. Mostrare. Mai mulți Parecchi Mai mulți Parecchi Trebuie Deve Trebuie Deve Forma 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 Acțiune Condividere Acțiune Condividere Raft Mensola Raft Mensola Strolucire Splendere Strolucire Splendere Trage Sparare Trage Sparare Mic de statura Corto Mic de statura Corto Strigăt Grido Strigăt Grido Spectacol Mostrare Mostrare Spectacol Mostrare Timid Timido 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 Semn cartello cartello silenzioso silenzioso decant da silenzioso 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 o colire salta dormi dormire dormi dormi dormire timido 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 cartello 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 silenzioso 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 st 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 Sesto. Morimea. Taglia. Morimea. Taglia. Ocolire. Salta. Ocolire. Salta. Dormi. Dormire. Dormi. Dormire. Meted. Liscio. Meted. Liscio. Meted. Liscio. Stranuto. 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 Strannut, starnuto. Asade, così. Asade, così. Asade, così. Asade, così. Sol, suolo. Sol, suolo. Sol. Suolo. Sol, suolo. Stare brutto, ruvido. Stare brutto, ruvido. Stare brutto, ruvido. Stare brutto, ruvido. Sacco. sacco sacco vânzare saldi vânzare saldi vânzare saldi vânzare saldi înspăimuntat împăurită înspăimuntat împăurită înspăimuntat împăurită înspăimuntat împăurită al șaptelea settimo al șaptelea settimo al șaptelea settimo al șaptelea settimo ceva quelcosa ceva quelcosa ceva quelcosa ceva quelcosa neted liscio neted liscio stranut starnuto stranut starnuto asade così asade così sol suolo sol suolo stare brutto ruvido ruvido sac sac saco sac saco vânzare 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 saldi înspăimuntat împăurită înspăimuntat împăurită al șaptelea settimo al șaptelea settimo ceva qualcosa ceva qualcosa unde va da qualche parte unde va da qualche parte unde va da qualche parte unde va Acro Aspro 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 Spatio Spatio Spazio, lupo, lupo, lupo. Vorbire, discorso, petrecce, trascorrere. Trascorrere, pojanjen, ragno. Pojanjen, ragno. Pojanjen, ragno. Pojanjen, ragno. Raspondire, diffusione. Raspondire, diffusione. Raspondire, diffusione. Raspondire, diffusione. Vavarizzo. Scogliattolo. Vavarizzo. Scogliattolo. Vavarizzo. Scogliattolo. Vavarizzo. Scogliattolo. Unde va? Da qualche parte. Unde va? Da qualche parte. Curund. Presto. Curund. Presto. Acro. Aspro. Acro. Aspro. Spazio. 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 Lup. Lupo. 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 Vorbire. Discorso. Vorbire. Discorso. Petrece. Trascorrere. Petrece. Trascorrere. Poiangen. Ragno. Poiangen. Ragno. Raspondire. Raspondire. Diffusione. Raspondire. Diffusione. Vavarizzo. Scogliattolo. Vavarizzo. Scogliattolo. Statie. Passo. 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 Unco. Ancora. Unco. Ancora. Unco. ancora poveste storia poveste storia poveste storia poveste storia ciudat strano ciudat strano ciudat strano ciudat strano grevo sciopero grevo sciopero grevo sciopero grevo sciopero prost stupido prost stupido prost stupido prost stupido astfel de come astfel de come astfel de come astfel de come insorit soleggiato insorit soleggiato insorit soleggiato insorit soleggiato livra fornitura livra fornitura livra fornitura livra fornitura statie stazione statie stazione etapa passo etapa passo inca ancora inca ancora poveste poveste storia poveste storia ciudat strano ciudat strano grevo sciopero grevo sciopero prost stupido prost stupido astfel de come astfel de come insorit soleggiato insorit soleggiato livra fornitura livra fornitura dulce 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 masa tavolo masa tavolo masa tavolo masa tavolo luar prendere luar prendere luar prendere luar prendere gust gusto gust Gusto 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 taxi taxi apredà insegnare apredà insegnare spune raccontare spune raccontare spune raccontare spune raccontare terribile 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 decut di decut di decut di I. Decat, D. Teatro, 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 teatro. Dulce, dulce, dulce. Massa, tavolo, tavolo, luà, prendere, luà, prendere, gust, gusto, gust, gusto. Taxi, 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 apre da, insegnare, apre da, insegnare, spune, raccontare, spune, raccontare, terribil, terribile, terribile. Decütt, di, decütt, di, teatro, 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 teatro. Coz, ladro, coz, ladro, coz, ladro. Coz, ladro, gndi, pensare, gndi, pensare, gndi. Pensare A cest Questo A cest Questo A cest Questo A cest Questo Deci Anche se Deci Anche se Deci Anche se Deci Anche se Prin Atraverso Prin Atraverso Prin Atraverso Prin Atraverso Mal Durer desktop Mal di stomaco Mal di stomaco Durer Dez Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Arunca arunca gettare arunca gettare arunca gettare arunca gettare cravato, cravatta minuscule, minuscolo minuscolo obosit stanco obosit stanco obosit stanco obosit stanco hozz ladro hozz ladro gndi pensare gndi pensare acest questo acest questo desi anche se desi anche se prin attraverso prin attraverso durer mal di stomaco durer mal di stomaco arunca gettare arunca gettare cravato cravatta cravato cravatta minuscule minuscule minuscolo minuscule minuscolo obosit stanco obosit stanco un insieme un insieme un insieme insieme limbo insieme lingua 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 soggetto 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 matura spazzare matura spazzare matura spazzare spazzare truppere lacrima truppere lacrima truppere lacrima truppere lacrima loro loro aciste questi aciste questi questi Questi. Questi. Tu. Giro. Tu. Giro. Tu. Giro. Tu. Giro. Horace. Cittadina. Horace. Cittadina. Horace. Cittadina. Horace. Cittadina. Tradizional. Tradizionale. Tradizional. Tradizionale. Tradizional. Tradizionale. Tradizional. Tradizionale. Împreuno. insieme insieme limbo lingua lingua subiect soggetto soggetto matura spazzare matura spazzare truppere lacrima truppere lacrima aellor loro aellor loro aceste questi aceste questi tur giro tour giro ora cittadina ora cittadina tradizional tradizionale tradizional tradizionale colatore viaggio colatore viaggio colatore viaggio colatore viaggio Tesoro. Escursie. Viaggio. Bucluc. Guayo. Bucluc. Guayo. Bucluc. Guayo. Fiducia. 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 Fiducia Incredere Fiducia De due ore Due volte De due ore Due volte De due ore Due volte Due volte Umbrello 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 Ombrello A intellegge Capire A intellegge Capire A intellegge Capire A intellegge Capire Universitate Università Universitate Università Universitate Università Universitate Università Derangiato Irritato Derangiato Irritato Derangiato Irritato Derangiato Irritato Calotorie Viaggio Calotorie Viaggio Comoaro Tesoro Comoaro Tesoro Excursie Viaggio Excursie Viaggio Bucluc Guaio Bucluc Guaio Incredere Fiducia Incredere Fiducia De doua ori Due volte De doua ori Due volte Umbrello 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 A intelege Capire A intelege Capire Universitate Università Universitate Università Derangiat Irritato Derangiat Irritato Utile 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 Valoros Prezioso Valoros Prezioso Valoros Prezioso Varj at Vario Varj at Vario Varj at Vario Varj at Vario Pasto de Dienz Dentifricio Pasto de Dienz Dentifricio Pasto de Dienz Dentifricio Pasto de Dienz Dentifricio Vedere Vista Vedere Vista Vedere Vista Vedere Vista Sat Villaggio Sat Villaggio Sat Villaggio Sat Villaggio Ashtepta Aspettare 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 Parete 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 Vrei Volere Volaire Voleire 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 Volere Noi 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 util utile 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 valoros prezioso valoros prezioso varjat vario varjat vario pasta de dienze dentifricio pasta de dienze dentifricio vedere vista vedere vista sat villaggio sat villaggio ashtepta aspettare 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 parete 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 vrei volere vrei volere noi noi no noi noi portà indossare portà indossare portà indossare portà indossare C'è. Che cosa? C'è. Che cosa? C'è. Che cosa? C'è. Che cosa? Unde. Dove? Unde. Dove? Unde. Dove? Care. Quale? Care. Quale? Care. Quale? Dicce. Perché? Dicce. Perché? Dicce. Perché? Dece perché voi volontà voi volontà voi volontà voi volontà voi volontà Dori, desinario, foro, senza, foro, senza, foro, senza, foro, senza, foro. Senza, mirare, meravigliarsi, mirare, meravigliarsi, mirare, meravigliarsi. Munco, lavoro, munco, lavoro, munco, lavoro. Purtà? Indossare. Purtà? Indossare. C'è. Che cosa? C'è. Che cosa? Unde. Dove? Unde. Dove? Care. Quale? Care. Quale? Dece. Perché? Dece. Perché? Voi. Volontà. Voi. Volontà. Dori. Desiderio. Desiderio. Dori. Desiderio. Foro. Senza. Foro. Senza. Mirare. Meravigliarsi. Mirare. Meravigliarsi. Munco. Lavoro. Munco. Lavoro. Fire. Filato. Fire. Filato. Fire. Filato. Unco. Ancora. Unco. Ancora. Unco. Ancora Tineri Giovane Linea zigzag Linea zigzag Durere de dinti Mal di denti Tonno Genere De obicei Generalmente De obicei Generalmente De obicei Generalmente De obicei Acaror Dichi Câștigător Vincitore Câștigător Vincitore Câștigător Vincitore Câștigător Vincitore Fire Filato Fire Filato Încă Ancora Încă Ancora Tineri Giovane Tineri Giovane Linia zigzag Linia zigzag Linia zigzag Linia zigzag Durere de dinți Mal di denti Durere de dinți Mal di denti Ton Tonno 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 Tip Genere Tip Genere De obicei Generalmente De obicei Generalmente Acaror Dichi Acaror Dichi Câștigător Vincitore Câștigător Vincitore Câștigător Câștigător